Si va verso il disastro, se non cambiamo verso, se c'è qualche problema, lo risolviamo insieme. Sale, sale, la fretta di cambiare, sale, sale, non posso più aspettare. Lo risolviamo insieme, prendendoci per mano, prendendocene cura e andando all'incontrario. Perché l'acqua non dura all'infinito, ma qualcuno non l'ha ancora capito.